E non badare a loro! Banane, banane madure! Non le meno indicate a scagliare la prima pietra, sono tutte male lingue. Vorrei che aveste ragione. Ho ragione, nessuno ha il diritto di offendere. E te soprattutto, che educhi i tuoi figli cristianamente, come può fare la migliore delle madri. Sono il tuo errore, vero, però sono convinta che non li cambieresti. Per nulla al mondo. E cosa sappiamo della volontà divina? Tu hai solo una metà della colpa, l'altra non è tua, l'altra è di chi non si ricorda di voi tre. Tieni. No, è troppo, no, solo un peso è sufficiente. Temi che io lo consideri un debito, oh, quanto sei sciocca! Forza, spendili tutti, così quello che avrai domani ti darà più gioia. Però niente più lacrime, eh? No, no, è troppo, no, sia sciocca! No, no, sei accolo! Perché ho scontato! Grazie a tutti.